Praticamente questa PlayStation è stata portata perché si è spenta in seguito a un fulmine, ok? Quindi ha preso un fulmine. Quello che ho notato è che c'è un corto sulla porta Ethernet. Ce l'ho individuato subito perché il cliente mi ha detto che praticamente la console era spenta e non era neanche attaccata alla corrente perché aveva una multipresa ed era staccata dalla rete elettrica. E seconda cosa, secondo indizio che mi ha dato il cliente è che il modem si è fritto, quindi il modem che usano in casa per la connessione dati si è rovinato. Quindi gli indizi che mi ha dato sono stati abbastanza, diciamo, utili. Ora cerco di farvi vedere, se ci riesco, con il multimetro, da cosa ho individuato che il corto proviene dalla porta Ethernet. Ok, qui siamo concentrati su questa zona. Ok, perfetto. Ok. All'interno di questo integrato ci sono praticamente delle, ve li faccio vedere, degli avvolgimenti. Ok. Questo praticamente è lo stesso integrato, cioè è lo stesso integrato che sta subito dopo la scheda di rete di una PlayStation 4. Questa è una scheda madre di una PlayStation 4. Ok, la ingrandiamo così. E questo è quello che c'è all'interno di questo integrato, quindi sono tutti avvolgimenti, ok? Il corto l'ho individuato mettendo con un multimetro in prova diodo. Ok, aspettate che vi inquadro, non sto nella zona giusta, vediamo se ci riusciamo così. Un attimo solo, ecco qui. Allora, se ogni pin di questo integrato viene testato, prima o poi, se c'è un corto, viene fuori. Questo è il primo pin, il secondo sta a posto, il terzo, il quarto, il quinto e così via. Ricordo verso gli ultimi c'era, sì, ecco qua. Quindi su questo, il terzultimo, il penultimo e l'ultimo sono, quindi sono in corto. Inoltre, al lato opposto della scheda sono presenti 4 resistenze. Non so se da qui si riesce a vedere, non credo. Ok. In tutti i casi sono tutte e quattro interrotte e vanno sostituite, poi lo faremo più avanti nel video. Vabbè, in pratica da questo integrato, cioè da questa serie di avvolgimenti, il segnale va direttamente al SAT bridge. Quindi, se questo è in corto, la console non accende. Non è sempre detto, perché se è in corto parziale la console potrebbe anche accendersi ma dare errore, oppure non va, che ne so, la scheda di rete, che comunica con parecchi componenti della scheda madre, insomma. E poi va diretto con, diciamo, cioè collabora direttamente con la CPU. Quindi in questo caso la console non avvia. E noi quello che faremo stasera è proveremo a cambiare quelle resistenze, rimpiazzarle e rimpiazzare
il South Bridge, anche se a dirla tutta li ho presi da AliExpress e non so se funzionano o meno, quindi lo scopriremo insieme. Ok, ora passiamo al microscopio, così vi faccio vedere se riusciamo a misurare le resistenze che praticamente sono bruciate. Quindi questo qui è il tester. Quindi, ok, di solito io lavoro sempre con il microscopio, ma non con il monitor. Vabbè, questa qui ormai l'ho staccata, ma comunque niente. Morta, morta, morta. Le ho staccate direttamente prima, le ho dissaldate, perché per misurare un resistore, una resistenza, per essere una misurazione precisa, devono essere comunque isolati dal resto della scheda. In tutti i casi qui le ho lasciate con un polo, quindi diciamo, la misurazione mi dà sempre 0 e vuol dire che la resistenza non è buona. E infatti se io adesso andassi ad ingrandire, vedete se vi faccio, ecco, se notate, ingrandiamo ancora di più, vedete, qui c'è proprio un buco, vi aiuto con un ago, qui c'è proprio un buco, e anche se le altre non presentano lo stesso buco, danno valore 0, quindi sono proprio interrotte. Ok, ok, quindi adesso toglieremo queste e le rimpiazzeremo con alcune prelevate da una PS4, lo faremo stesso adesso, e poi dopo proviamo a cambiare il South Bridge. Ok, un attimo solo. Ok, tenendo sempre il multimetro sott'occhio, questa è la mainboard della PS4, la donatrice, insomma, da dove dobbiamo prelevare le resistenze. Le ho già staccate da un polo, quindi le ho già dissaldate e le andiamo a testare. Quindi la prima, eccola qui, non so se riuscite a vedere, 73,4 ohm, la seconda 73,6, non è messa a fuoco qua bene, un attimo solo, ecco qui, la terza 74,5, la quarta 73,7, quindi da come pare, sembra che siano buone, quindi le dissaldo del tutto e le rimetto sull'altra console e lo facciamo al microscopio. Lo vorrei fare anche così per farvi vedere tutto il processo, però siccome io accendo, cioè per fare questo tipo di lavoro uso un aspiratore di fumi che è abbastanza rumoroso, facendo tutto così, diciamo, dal vivo, verrebbe, cioè, un video rumorosissimo e non è fatto bene. Quindi lo faccio, diciamo, senza audio dal microscopio e poi dopo, se riesco, ci metto l'audio commentando quello che sto facendo. Ok? A dopo. Perfetto. Ora stiamo praticamente dissaldando i resistori, resistenze, come le vogliamo chiamare, della PS4 e le andiamo poi a rimpiazzare sulla scheda madre della A5. Questo è un audio registrato, quindi lo sentirete in maniera differente dal video principale. Una volta terminata questa procedura, poi sentirete di nuovo l'audio come prima, con la registrazione dal vivo, insomma. Ok? Quindi cerco di velocizzare questa ripresa per poi tornare alle parti più interessanti.
Ok, ora abbiamo prelevato le resistenze dalla 4 e le ho messe da parte per poi piazzarle su questa 5. Quindi stesso discorso, la voce adesso è registrata ehm, sul video del lavoro e quindi velocizzerò queste riprese per poi riprendere il video dal vivo. Ci vediamo dopo. Nella parte in alto avete visto che ho inserito un foglio di rame e serve per proteggere la porta Ethernet che già precedentemente, quando ho dissaldato le vecchie resistenze, avevo deformato con l'aria calda, la plastica di qualità scadente della porta Ethernet si è leggermente deformata, nulla di compromettente. Poi dopo proviamo tutto il funzionamento. Ora sto rimuovendo il vecchio stagno con una treccia di rame, poi applicherò lo stagno nuovo e poi piazziamo le resistenze una per una e poi dopo vediamo il risultato. Se è soddisfacente andiamo avanti e cerchiamo di rimpiazzare il SAT bridge. Ok, questo è il flussante nuovo e ora prendiamo le resistenze dall'altra piastra, le piazziamo una alla volta, quasi un po' incollata col flussante. 1, 2. Dobbiamo fare una colletta per comprare una luce antiriflesso per il microscopio. Se dovessi fare qualche soldo da YouTube, ovviamente lo investirei in attrezzatura per migliorare i video. Ci proviamo. Speriamo che va bene. Qua non facciamo altro che pulire con dell'alcol isopropilico e una spugnetta apposita e eliminiamo tutto il flussante per un lavoro un po' più pulito. Allora, qua in realtà non so se era necessario, però siccome questo chip, che è il chip del BIOS, si trova proprio vicino al SAT bridge e per rimuovere il SAT bridge si utilizza aria calda ad alta temperatura e io utilizzo una piastra preriscaldante sotto. Comunque, per evitare, detto questo, per evitare di danneggiare il BIOS della PS5, della console, ho deciso di rimuoverlo. Quindi ho applicato della, diciamo, della soluzione dello stagno, della lega a bassa temperatura di fusione e la utilizzo per ammorbidire la lega con cui viene saldato questo chip di fabbrica, che è sempre senza il piombo, quindi in questa maniera utilizzo temperature più basse per rimuoverlo. Poi, una volta rimosso il BIOS, procedo con la rimozione del SAT bridge. Una volta rimesso il SAT bridge nuovo, ripiazzerò lo stesso chip, questo qui, nella stessa posizione.
Il tutto per preservarne il contenuto, perché ogni console ha delle chiavi che sono univoche e sono salvate in parte anche in questo chip. Quindi meglio evitare di danneggiarlo, insomma. Come vedete dal video ho rimosso anche la batteria CR2032, quella che serve per l'orologio di sistema e che con il calore andrebbe a rovinarsi, insomma. Allora, questa è la fase velocizzata di quando rimuovo il side bridge e tengo a precisare che la cosa più indicata da fare è non restare mai fermi con l'ugello di aria calda sulla stessa zona, perché si rischia di danneggiare seriamente la scheda madre e si possono formare bolle d'aria tra i vari strati della piastra e come vedete veramente bisogna muovere in maniera costante senza mai fermarsi l'uccello. Al di sotto della scheda madre io qui ho messo la mia piastra riscaldante che tiene la temperatura della scheda madre più o meno intorno ai 150 gradi. La imposto sui 180, quella rilevata sulla superficie e c'è una termocoppia che regola, cioè che tiene d'occhio la temperatura e si aggira attorno ai 150, dando aria calda sopra sui 380, 400, 420, dipende poi dal chip, viene via in maniera più agevolata. Sempre sulla piastra riscaldante, lasciando sempre la stessa temperatura, provvedo poi a pulire il vecchio stagno, quello lì senza piombo, originale, e spiano tutte le piazzole con la treccia dissaldante. Quindi prima mescolo lo stagno al piombo con lo stagno che è rimasto sulla piastra. Una volta ammorbidito lo stagno con quello lì al piombo, tiro via, pulisco per bene tutte le piazzole e preparo diciamo, la superficie per applicare il nuovo chipset, in questo caso il nuovo SAT bridge. Quello che volevo dire è che non ho preso il SAT bridge e ho provato a fondere lo stagno originale con l'aria calda, insomma. Ho fatto vari step, prima a 220, prima a 180, poi a 220, poi a 250 gradi e lo stagno non fondeva, quindi lo stagno che hanno utilizzato è senza piombo. Quindi ora la questione è che io dovevo ribollare cioè il nuovo SAT bridge, pur non avendo né stencil né sfere di stagno che, che ho ordinato, ma non sono arrivate, arrivano fra una decina di giorni. Lo stencil avevo capito che non esistesse, quindi ho trovato una soluzione che sconsiglio a tutti, insomma. Ok, allora come possiamo vedere ho tolto il vecchio Southbridge e come dicevo prima ho voluto togliere prima il BIOS dalla mainboard per questioni di alte temperature che si utilizzano per tirar via il Southbridge, perché essendo un chip grande la piastra PS5 assorbe molto calore, ehm, per evitare che si possa danneggiare il BIOS di solito. Ecco qua, lo metto a fuoco se ci riesco. Che schifo di messa a fuoco. Vabbè, non ci riuscirò mai secondo me. Non ci riesco. Ok, volevo mettere a fuoco questo. Vediamo se ci riusciamo qua. Niente, non si mette a fuoco. Vabbè. Quello che vogliamo fare adesso, quello che voglio fare adesso è... Allora, innanzitutto ripulire ancora meglio qui, perché c'è ancora del residuo di flussante, e poi andare a testare nuovamente, eccolo qui, il nostro amico qui. Quindi ho già impostato il multimetro in prova diodo
e dobbiamo vedere se negli ultimi 3 piedini qui c'è ancora il corto. Allora, se tutto va bene, ok, ho messo in tale, sì, ok, se tutto va bene si dovrebbe essere eliminato il corto ed era il primo, ok. Come vediamo, se lo appoggio qui mi suona, se lo appoggio qui, quindi il corto è eliminato da qui e da qui. Ottimo. Quindi queste 3 piste andavano direttamente sotto al South Bridge, in uno dei pin del South Bridge che, essendo in corto, provocava il malfunzionamento della console, cioè non si accendeva la console. Quindi si spera che una volta cambiate queste resistenze e sostituite quelle a cavallo della porta Ethernet e una volta sostituito il chipset, cioè il South Bridge, che oggi chiamerò chipset, non so per quale motivo, e rimpiazzato di nuovo il BIOS originale, si spera che poi tutto riprenda a funzionare. Perché dico si spera? Uno, perché è un'operazione che se non hai la certezza di avere un South Bridge sicuramente funzionante, non sai se va a buon fine. Infatti ne ho presi 2 per sicurezza. E 2 perché poi non so se il danno si è fermato al South Bridge o il South Bridge, diciamo, pur essendosi fritto, ha fatto sì che poi si friggesse anche la CPU. Questo non lo so dire fin quando non rimpiazzo questo integrato, questo South Bridge. Quindi proviamoci e vediamo. A tra poco. Allora, qua come vediamo, questo è il South Bridge che mi è arrivato e sto eliminando le vecchie sfere di stagno che ovviamente, come abbiamo detto, erano sfere di stagno senza piombo, quindi a temperatura di fusione molto alta. Con una sfera di stagno al piombo sto ammorbidendo tutte le piazzole, cioè ho già tolto le sfere, come vedete, e sto ammorbidendo le piazzole per poi pulirle con la treccia di rame, la trecciola di rame. Non avendo le sfere, come abbiamo già detto, l'unica cosa che mi è venuta in mente è una cosa che sconsiglio, ovviamente l'ho scritto anche prima. Siccome sono abituato a lavorare su chip più piccoli e utilizzo pasta salda, cioè non le sfere, su questo chip, che ha una piedinatura abbastanza grossa e anche abbastanza distante un pin dall'altro, provo a praticamente formare un piccolo cono per ogni punto, per ogni pin, un piccolo cono di stagno, utilizzando stagno al piombo, questo che vedete, questo filo di stagno al piombo, che ha una temperatura di fusione intorno ai 180-190 gradi. Formando questi coni allungati, faccio sì che praticamente si formi una quantità di stagno necessaria a colmare lo spazio, cioè il volume che diciamo occuperebbe una sfera di stagno da circa 0,4-0,5 millimetri. Anche se ovviamente è una stima visiva quella che ho fatto. Comunque, dal microscopio cioè, quello che vedete voi non è molto chiaro, perché come sempre, lo ripeterò sempre, non ho ancora una luce antiriflesso. Poi la ripresa che il telefono mi fa al monitor è una ripresa con una visibilità, una visione in 2D e non in 3D come ce l'ho io. Per dirvi, io avendo un microscopio binoculare più il terzo occhio dove va la telecamera,
ho praticamente una vista stereoscopica 3D, quindi vedo anche la profondità, non vedo un'immagine piatta e mi è molto più facile lavorare. Mentre voi adesso, così mi rendo conto vedendo il video, non avete la stessa visione che ho io. Comunque, quello che sto facendo, come vedete, da qui si vede abbastanza chiaramente, sto alzando mano a mano ehm, questi piccoli coni capovolti, ok? Li faccio più o meno, anche se non è della stessa lunghezza, li faccio più o meno dello stesso volume. Me ne accorgo come? Mi accorgo se qualcuno è un po' più corto, cerco di dargli più stagno, cioè lo faccio più spesso. Quello che mi viene più lungo, ovviamente, ed è più snello, ehm, faccio una proporzione così ad occhio, ehm, alla meglio, per cercare di occupare lo stesso volume. Voi dite, con questi coni che ne sai che è lo stesso volume, passandoci l'aria calda sopra, diventano sfere, perché già l'ho fatto in passato un sacco di volte quando non ho avuto gli stencil, ho rebollato chip con piedinature particolari, è l'unico metodo per non aspettare dalla Cina uno stencil apposito, sfere apposite e cose varie. Comunque, una volta poi diventate sfere, come andiamo a vedere dopo, si va a regolare diciamo, la dimensione di tali sfere, aggiungendo o rimuovendo un po' di stagno sempre con la punta. È un metodo che, diciamo, non è semplice da imparare, però se volete fare pratica, prendete un chip danneggiato e fate pratica. Può essere utile in occasioni come queste. Allora, a questo punto è quasi finito, come si vede, mancano pochi pin. Ovviamente questo è un processo che è velocizzato di 5-6 volte. Ci ho messo, secondo me, più di un'ora per fare su questo chip, che mi pare che so comunque 18x18, quasi 400 piedini, 350 perché qualcuno ne manca. Inoltre, una volta finito, come vedete, qualche sfera risulta più grande, qualcuna più piccola, quindi poi mi vado a staccare via con il saldatore lo stagno in eccesso e invece vado ad aggiungerne dove ce n'è bisogno. Bene o male poi eh, ad occhio sotto al microscopio sembrerebbero tutte le sfere abbastanza simili. E ripeto, le correzioni le faccio su quella effettivamente che si vedono, che sono più piccole, e soprattutto su quelle più grandi. Quelle più grandi sono ancora più pericolose, perché con diciamo, l'abbassamento del chip ehm, la sfera si ovalizza e può far contatto con altre sfere e andare di nuovo in corto. Però mi sono azzardato a fare questo lavoro semplicemente perché, se notate, tra una sfera e l'altra c'è veramente tanto margine, quindi un minimo di tolleranza può bastare, cioè può essere, diciamo, sfruttata. E male che va poi, nel frattempo, io ho comunque ordinato le sfere, ho comunque ordinato lo stencil, e con sfere e stencil è un lavoro che si fa in 5 minuti, 10, dipende poi uno che praticità ha con gli strumenti. Comunque, vediamo come va a finire. Ora quello che ho fatto è ho pulito per bene il chipset, il SAT bridge nella parte superiore per vedere l'orientamento in base al puntino di riferimento in alto che vedete in alto a sinistra. Ho messo, l'ho messo in posizione, ho piazzato un po' di flussante, pistola termica
e anche senza la piastra riscaldante, adesso non c'è bisogno perché lo stagno che ho usato dovrebbe fondere normalmente a 180 gradi, ovviamente 180 gradi che servono per sciogliere lo stagno, ma la piastra assorbe molto calore, la piastra della PlayStation 5 assorbe molto calore, quindi le temperature devono sempre salire. E se notate io faccio praticamente sempre gli stessi movimenti, non mi fermo mai e resto anche quando il chip galleggia sulla piastra, sulle sfere di stagno, resto perché insisto perché le sfere di stagno si squagliano, cioè lo stagno fonde, ma non è detto che riesca a, diciamo, saldarsi con la scheda, perché la scheda rimane sempre più fredda sotto. Quindi pur galleggiando sulle sfere di stagno, in questo caso resto dai 25 ai 30 secondi in più, sempre con lo stagno, diciamo, caldo, insomma, e, e poi, diciamo, sono così. Una volta che lo muovo varie volte, lo scuoto varie volte e vedo che ritorna sempre nella stessa posizione, sono sicuro che è saldato per bene. Quindi poi lascio raffreddare il tutto e poi faccio il segno della croce per vedere se funziona. Ora che abbiamo piazzato il Southbridge, ripiazziamo il chip del BIOS che avevamo rimosso in precedenza per precauzione. Ne approfitto perché la scheda è ancora calda, quindi risulterà più facile metterlo in posizione e saldarlo. Anche se qui vado sempre piano piano perché è un chip che non ti perdona. Se sbagli qualcosa qui non ti perdona. Se ad esempio si dovesse rompere, non è che lo puoi rimpiazzare come un Southbridge. È un po' come i chip degli iPhone. Sono serializzati e ognuno diciamo, programmato per quella console e basta. Un po' come le NAND delle Nintendo Switch, delle Nintendo 3DS e compagnia dicendo. Hanno il seriale che deve combaciare con il seriale della mainboard e tutte le informazioni della console sono unite. Ora qui quello che sto facendo è cercare di vedere visivamente le sfere, almeno quelle perimetrali, quindi pulisco un po' di stagno e di flussante per vedere se c'è qualche corto visibile, cioè se una delle sfere si tocca con qualche sfera vicino, e questo lo faccio per ogni lato, per tutti e quattro i lati. Quindi non so se riesco a farvi vedere bene pure a voi, ma vi assicuro che io riesco a vedere bene dagli oculari del, del microscopio. Quindi una rapida controllata, una pulizia per levare i flussati in eccesso e si vede così un poco le saldature come sono. E a dirla tutta, pensavo peggio, cioè non mi lamento. Anzi, a vederla così sembrerebbero sfere abbastanza discrete. Dai, date un giudizio pure voi. E allora, dopo la perdita di tempo che ci è voluta per rebollare il Southbridge, vediamo se almeno su queste linee della scheda di rete abbiamo ancora il corto che senza il Southbridge non c'era più. Quindi se c'è ancora il corto, sicuramente qualche cosa ho mandato io in corto, perché ho, come avete visto, rebollato a mano, senza stencil e senza sfere. Quindi qui se vediamo il multimetro abbiamo un valore, quindi è collegato a qualcosa. Lo stesso 371, 371, 366, questi erano quelli in corto, non lo sono più. 367, vabbè, basta che non abbiamo corto i valori, li vediamo dopo. Ok, perfetto.
Allora, almeno lato Ethernet non c'è un corto. Per quello che ho potuto vedere nella zona perimetrale del SAT bridge non c'è un corto, cioè le sfere che abbiamo creato non si toccano. Vediamo se le resistenze abbiamo sempre valori di 74, 75, 73 ohm più o meno. Allora, la prima 73,4, 5, 73,8, questa non la tocco ormai. Ok, 75, ma qua prende? Sì, eccolo qua. Eccolo qui, 74, ok. Niente, allora dobbiamo solo provarla. Sperando che il chipset sia buono. Beh, ricapitolando abbiamo fatto una mole di lavoro immenso e non so se ne valsa la pena perché non ho uno stencil, non ho le sfere, il cliente andava di fretta, quindi abbiamo provato questo metodo, però la questione è che se non funziona, se non dovesse funzionare, non è detto che il chipset, il SAT bridge sia danneggiato, cioè sia un fake o guasto, ma molto probabilmente quello che io ho creato con il saldatore non è andato come deve, insomma. Poi, in questo caso, se non dovesse funzionare, aspetterò che arrivi uno stencil o le sfere almeno, piazziamo le sfere a mano e sempre con lo stesso chipset SAT bridge vediamo poi se riprende a funzionare la console. Se non dovesse riprendere, ne ho un altro di riserva, riprovo anche con quello. Speriamo. Allora, ho montato alla meglio lettore e ventola così appoggiata, come sempre, collegato i vari cavi e ora si prova. A dire la verità ho i miei forti dubbi, anche perché come abbiamo visto è tutto un ternolotto. Allora, premiamo il tasto power e infatti non funziona niente, però aspetta. Ah, ok, perfetto. Senza accendere la ciabatta non può mai funzionare. Ok, la stazione saldante che si è accesa, la spegniamo, riproviamo. Sta ventola vibra, il monitor, vediamo se... Perfetto, che culo. Wow! Perfetto. Lasciatemi prendere un joypad. Sta qua. Sono emozionato. Mi serve un cavo. Comunque già che si è accesa non me lo sarei mai aspettato, sinceramente. Ora, su cazzo cavolo sta, eccolo qua. Mamma mia, non ci credo. Ho collegato il joypad, viene riconosciuto? Speriamo che sì. Premi il tasto, sto premendo da 3 ore. Non viene riconosciuto, non so perché. Ah, forse è scarico. Eccolo qua. Cavolo. Ottimo. Ora dobbiamo vedere
se funziona la scheda di rete, perché la scheda di rete è quella che ha causato il danno. Ci arrivo qua, col cavo qua non ci arrivo, quindi aspettate un secondo, la spengo, anzi scollego questo. Ah, ma c'ho la ventola, devo cercare di avvicinarla al cavo di rete, non so se riesco perché i fili sono corti. Eccolo qua. Inserito bene, non lo so. Un attimo solo, ragazzi. Non riesco, sto in bilico. Solo un secondo, Ragazzi, sono. Ok, cavo LAN connesso, perfetto. Cavo LAN connesso. Eccolo là, vabbè, mo lo stacco e lo faccio riapparire. Appare lì. Stacchiamolo. Disconnesso. Adesso facciamo andare via il pop-up. Eccolo qui, perfetto. Aggiunto download. Comunque, il risultato è buono. Non si accendeva, ora si accende. Il SAT bridge funziona e il cavo di rete e la scheda di rete funziona. In tutta onestà non me lo sarei mai aspettato, quindi siccome sono le 10:56 minuti e ci sto lavorando da un bel pezzo, ora torno a casa prima che mia moglie mi picchia. Nel frattempo poi la provo un po'. Ah, forse devo andare prima qua. No. Impostazioni. No. Sono i giochi. Tasto Ah, devo solo premere una volta, non tenere premuto. E poi si spegne. Perfetto. Ottimo. Non la spegni, non aggiornare. Tengo a specificare che questo video è stato pubblicato adesso, ma la riparazione l'ho effettuata circa un anno fa. Quindi, nonostante abbia fatto tutto così a mano, senza stencil, senza sfere, e a distanza di un anno la console funziona ancora. E quindi, se vi interessano ancora video simili, magari me lo fate sapere, lasciate un commento e ne faremo altri. Ok? Alla prossima e grazie.